Il corredino di Gesù bambino, atti di devozione per la novena di Natale. Non oggiorno il fazzolettino, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Completerò il corredo di Gesù con un fazzolettino perricamato, che servirà ad asciugare le sue prime lacrime. Gesù piange perché non è amato. Starò attento a compiere ogni cosa per amore, non per calcoli umani o per vantaggio personale, ma solo per consolarlo e dare gioia al suo cuore. Imparerò a soffrire interiormente in silenzio, senza smettere di sorridere. Il mondo intero a te condurre vorrei, o sole splendido degli occhi miei. Vorrei che tutti quanti in paradiso gustassero un bel dì del tuo sorriso, offerta del corredino a Gesù attraverso le mani di Maria. Santissima Vergine, Il piccolo fartello che desidero presentare al pargoletto Gesù è compiuto nella povera cella del mio cuore, ma è tanto imperfetto che non ho il coraggio di offrirlo. Tu, che con le tue delicatissime mani materne preparasti a Gesù un cantido corredino fragrante di paradiso, piegati sul mio povero lavoro. Purificalo col tuo sguardo, infiammalo coi palpiti del tuo cuore immacolato, affinché possa essere accolto dal piccolo Gesù ed egli nasca nel mio cuore, dove desidero custodirlo ed amarlo come unico tesoro. Per le tue mani, dolcissima Maria, avrò Gesù delizia e vita mia. Ame Cinque baci d'amore al santo bambino da farsi alla mezzanotte del santo Natale e nei momenti difficili della vita, baciando la manina destra, o mio Gesù, quel che vuoi tu voglio, or io. Voglio perché lo vuoi, o Gesù mio. Baciando la manina sinistra, Gesù, quel che vuoi tu voglio pure io, lo voglio come lo vuoi, o Gesù mio. Baciando il piedino destro, Gesù, quel che vuoi tu voglio pure io, lo voglio quando lo vuoi, o Gesù mio. Baciando il piedino sinistro, Gesù, quel che vuoi tu voglio pure io, lo voglio finché lo vuoi, o Gesù mio. Baciando il cuore del santo bambino, Gesù, quel che vuoi tu, lo voglio pure io, lo voglio perché tutto da te viene, e tutto è per tua gloria, è per mio bene, sia pur qualunque cosa, Gesù mio. O mio Gesù, o dolce mio Signore, dammi quello che vedo nel tuo cuore, dolore perché non manchi in me l'amore, amore perché non manchi nel dolore, dolore a sostenere ogni dolore, amore a disprezzare ogni altro amore. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.